Bene, buongiorno. Direi di attaccare senza ulteriori indugi, visto che la giornata è densissima. Fatemi dire una cosa, io imploro sia a chi introdurrà sia a chi farà interventi di essere molto sintetico, perché altrimenti la gestione della giornata rischia di diventare veramente impossibile. Abbiamo l'ambizione di fare 3 tavole rotonde nell'arco della mattinata consecutive. Adesso, intanto che le ultime persone prendono posto, rivolgiamo un pensiero a quello che sta succedendo in questi giorni in Emilia-Romagna. Questo è uno dei motivi per cui siamo qui oggi. Credo, e lo ripeto da un po' di tempo, che uno degli errori più drammatici che è stato commesso in termini di comunicazione è stato continuare a ripetere che la lotta al cambiamento climatico andava fatta per i posteri. È una immensa stupidata. Stiamo vedendo in questi giorni che non è così, ed era tutto ampiamente previsto. Ci sono articoli che risalgono a 10 anni fa di letteratura scientifica che descrivevano esattamente quello che sta succedendo. Bastava, come dire, tenere gli occhi aperti. Allora, oggi affrontiamo per cominciare questa mattina un tema che è quello dell'efficientamento del patrimonio immobiliare, che in questi ultimi 2 anni, diciamo, ha avuto degli alti e bassi veramente incredibili. Sappiamo, siamo dentro questo meccanismo del 110, anche se ormai sta andando pian piano esaurendosi, un meccanismo che ha consentito ad alcuni di fare operazioni di ristrutturazione importanti, non sempre forse a quelli che ne avevano più bisogno. Io vorrei, lo dico molto sinceramente, a me è capitato di vedere paesi di seconde case in montagna completamente ristrutturati col 110%. Forse quelle non erano, come dire, non era la priorità del paese, con costi comunque molto, molto sostenuti. Allo stesso tempo, senza questa riqualificazione del patrimonio immobiliare, ricordiamoci che il settore civile consuma circa il 42% dell'energia, senza intervenire su questo, che tra l'altro è uno degli ambiti su cui si può veramente abbattere moltissimo il consumo. È molto difficile abbattere i consumi. Un'acciaieria non potrà mai funzionare come dire, senza energia o solo con i pannelli fotovoltaici sul tetto, mentre per gli edifici è un obiettivo realistico, almeno per una buona parte degli edifici. Poi ci sono quelli storici e su quelli va fatto un ragionamento a parte. Però, allora, io direi, intanto partiamo, vediamo se te la cerco in sala. Io inizierei con i saluti di Francesca da Porto, infatti però, no, è vero, Fabrizio Dughiero, scusa, no, tra l'altro siete abbastanza difficilmente confondibili, quindi grazie professor Dughiero, prorettore dell'Università di Padova, per essere qui per la parte introduttiva. Poi lo rincontreremo oggi più operativamente, diciamo, nella tavola del pomeriggio che dedicheremo al tema dell'elettrificazione. Sì, intanto buongiorno a tutte e a tutti. C'è anche una canzone che diceva "Non è Francesco". Fate la battuta, ma così mi è venuta naturale. E no, intanto grazie dell'invito, sono qui a portare ovviamente i saluti della mia università, che su questi temi fa ricerca da moltissimi anni. Abbiamo dei gruppi di ricerca veramente importanti su questi temi. E beh, il tema di oggi, quello dell'efficientamento energetico del patrimonio immobiliare, è fondamentale. Sono d'accordo con Maurizio sul fatto che probabilmente, lo dico in maniera molto chiara, sono stati sprecati dei soldi in questo periodo col super bonus al 110%, forse si poteva fare meglio, e soprattutto fare meglio proprio per arrivare agli obiettivi da raggiungere, perché poi adesso ci ritroviamo con le direttive europee che ci obbligheranno a un certo punto a mettere mano di nuovo agli edifici da questo punto di vista. Ecco, una parola soltanto, io sono ingegnere elettrico, scusatemi, forse sono fan dell'elettrificazione, quindi non me ne vogliate, ma penso che l'unico modo, ecco, lui me ne vorrà, il mio collega Michele De Carli, che invece non è ingegnere elettrico, ci racconterà di altre cose, ma in ogni caso il tema è molto semplice. La maggiore efficienza energetica degli edifici passa anche e soprattutto attraverso una maggiore elettrificazione, ma questo è il mantra. Il 2050 passa anche proprio per una maggiore elettrificazione. Quindi tutto quello che si può fare attraverso l'energia elettrica è un tema fondamentale. Ne parlerete oggi, questa mattina. Maurizio ha detto di essere molto brevi anche nei saluti iniziali, quindi ho già finito. Ne parlerete questa mattina ovviamente per l'efficientamento del patrimonio energetico. Oggi pomeriggio anch'io sarò coinvolto come ricercatore su questi temi, e quindi con questo auguro a tutti buon lavoro e buona giornata. Grazie.
Grazie Dughiero. Allora, procediamo con l'intervento di Andrea Ragona, che vedo lì, assessore all'ambiente del Comune di Padova. Benvenuto. Sto direttamente in piedi. Grazie dell'opportunità di portare questi saluti. Ieri invece ho partecipato in maniera a un dibattito dove abbiamo invece affrontato più il tema dei contenuti della sfida della città di Padova per la neutralità climatica, che è uno, come dire, si lega in maniera evidente alla questione dell'energia appena citata. Io mi limito a dire quello che dicevo anche prima. Questo è il secondo anno di questo evento, che quindi si va consolidando. È un evento ricco di ospiti, di competenze, di dibattiti interessanti, di contenuti, e quindi è un onore ovviamente per la città quando abbiamo la possibilità di avere un confronto di così alto livello su una questione di così alta importanza ed attualità. Per la città è quindi un vanto, perché si parla anche fuori di quello che fa la città di Padova. È un vanto, è un'occasione, perché è un'occasione per tutti di venire qua e ascoltare cose che difficilmente si possono ascoltare. È anche una opportunità per la città di Padova, perché poi abbiamo anche ospiti da fuori che vengono, la conoscono, speriamo che quando ritornano a casa, ci tornino, ma anche quando tornano a casa ne fanno un po' di promozione. Per cui grazie agli organizzatori, e ci vediamo oggi e poi speriamo di vederci anche il prossimo anno, ovviamente. Grazie. Grazie anche veramente per aver accolto la richiesta di essere sintetici. Procediamo con l'intervento di Giuseppe Rigano, che è Executive Partner di Phil Fisher, che è uno degli soggetti, diciamo, che ha dato soprattutto contributo tecnico-scientifico all'organizzazione di questo evento. Ricordiamo, organizzato anche col Comune di Padova, l'Università di Padova, il supporto di ERA e il supporto anche di Assoesco. Prego. Grazie Maurizio. Sì, anch'io mi attengo alla brevità, quindi vi dico soltanto che siamo molto lieti di essere anche quest'anno qui come sponsor, come partner tecnico, grazie agli sponsor che ci hanno aiutato su questa iniziativa. È il secondo anno, vediamo la crescita e l'interesse e speriamo che diventi un appuntamento continuo, si consolidi nel panorama non soltanto locale, ma anche il territorio nazionale, perché secondo noi questo tipo di iniziative servono a mettere insieme i vari stakeholders, come piace dire nei tavoli di lavoro, su iniziative che sono di interesse per tutti, dall'ambito pubblico all'ambito individuale delle imprese, dal collettivo al singolo. Noi da anni come studio investiamo nel settore dell'energy, abbiamo un dipartimento dedicato proprio al diritto dell'energia che abbiamo man mano implementato con specializzazioni anche nel diritto dell'ambiente, perché il nostro modello è quello di un servizio integrato che possa fornire ai nostri clienti un tipo di consulenza a 360 gradi. Ma questo è un modello di lavoro che ci piace, come il forum di queste giornate, implementare, cioè portare insieme le varie esigenze e le varie necessità per avere, come dire, una sintesi delle varie posizioni e mettere a terra dei progetti di interesse per tutti, sia in ambito collettivo che in ambito individuale, sia nel pubblico che nelle imprese e nella pubblica amministrazione. Quindi ringrazio ancora della presenza. Alcuni miei colleghi oggi animeranno i vari panel specialistici. Ci tengo a notare due cose. Una che purtroppo non ero presente, ma ho avuto tanti riscontri di un panel vivace del primo giorno sul nucleare. Detto così, però anche questo, cioè è il bello di queste iniziative, che si mettono in campo visioni contrapposte, purché poi si faccia il passo ulteriore della sintesi e delle decisioni per chi deve prenderle, per lo sviluppo che vada a beneficio di tutti, collettivi e imprese.
E l'altra cosa che ci tenevo anche a evidenziare è che le sfide che sappiamo le conosciamo tutti. Maurizio all'inizio ha detto, prendendo spunto dai fatti di questi giorni, non più procrastinabili. Sta a tutti noi, ognuno per il nostro, diciamo così, il nostro contributo, noi come professionisti del diritto e delle varie implicazioni delle attività che vengono fatte, le imprese e le istituzioni per la loro, diciamo, attività, mettere insieme i progetti del futuro dello sviluppo in quest'ambito così importante. Finisco soltanto ringraziando il Comune di Padova e Assoesco per l'opportunità che ci hanno dato anche quest'anno, gli sponsor, permettetemi in particolare Este e HSE del gruppo ERA, e ovviamente i clienti e gli sponsor che ci hanno aiutato nell'organizzazione. Grazie ancora e buon inizio giornata. Grazie Giuseppe Rigano. Allora, procediamo speditissimi. Chiedo di raggiungermi. Vedo che si è già alzato. Allora, Pietro Pizzolato, Phil Fisher, mi ha preso in parola, Pietro. Grazie, sediti qui. Michele De Carli, eccolo là, professore ordinario di Energy and Buildings all'Università degli Studi di Padova. Poi, e qui esauriamo in questo momento le persone in presenza, e abbiamo connessi, intanto io guardo la regia, Mauro Ciccarelli, consigliere Assoesco, responsabile CT del 110% crediti fiscali in edilizia. Ecco qua, benissimo, vi vedo tutti. Ilaria Buongiorno. Buongiorno, Ilaria Bertini, qui in basso a destra, direttore del Dipartimento Unità per l'Efficienza Energetica di Enea. Benvenuta. Buongiorno. Buongiorno. Brando Benifei, deputato del Parlamento Europeo. Benvenuto. Buongiorno. E poi Dario Di Santo, qui in basso a sinistra, direttore della FIRE, la Federazione Italiana per l'uso razionale dell'energia, quindi esperti di efficienza energetica. Ciao Dario, benvenuto. Buongiorno a tutti, ciao Maurizio. Allora, Benifei, partiamo da lei, anche perché so che, come dire, non ha molto tempo. Le chiederei proprio di farci un po' un quadro, un riassunto di quello che prevede questa direttiva EPBD, Energy Performance Building Directive, direttiva europea, che dà, come dire, è un po' il binario che nei prossimi anni dovremo seguire per quanto riguarda il tema dell'efficientamento degli edifici. Ci aiuta insomma a inquadrarla. Certo, grazie. Intanto sono molto contento di tornare, seppure non in presenza, a questa bellissima manifestazione. Ringrazio gli organizzatori, le realtà coinvolte, e complimenti insomma a Padova e a tutti per essere al centro di questo dibattito ancora una volta. Appunto non posso, come in precedenza, essere presente di persona perché mi trovo in Giappone. Qua sono le 5 del pomeriggio per una visita istituzionale del Parlamento europeo legata a uno degli ambiti in cui mi sto impegnando, in cui sono il relatore poi per il Parlamento, che è il regolamento sull'intelligenza artificiale, tema che non tocchiamo ora, ma che ovviamente ha molto a che fare con ciò di cui si parla, non tanto sul tema specifico della direttiva EPBD, ma su l'impegno per l'efficientamento energetico, la riduzione delle emissioni. Ovviamente quello che si può fare anche con le nuove tecnologie è estremamente importante soprattutto per la capacità di elaborazione dati e di correlazioni anche nuove. Quindi questo per dire che mi scuso appunto con tutti i partecipanti, ma non potrò rimanere per questa ragione più che il tempo del mio intervento. Vi ringrazio però di avermi appunto voluto ugualmente dare la possibilità di dare un piccolo contributo su un tema su cui, per essere chiari, è stata fatta una enorme disinformazione, soprattutto nel nostro paese, detto con grande franchezza, non così ovunque, ma anche per la delicatezza politica del tema, soprattutto in Italia. E quindi da una parte è comprensibile l'attenzione, dall'altra ci si a volte chiede come mai non si riesce a uscire da questo meccanismo per cui si cerca anche di creare delle polarizzazioni un po' estreme, ecco, su temi su cui invece bisognerebbe lavorare con grande buonsenso, proprio a fronte, veniva detto
all'inizio di questa chiacchierata a fronte di quello che sta accadendo intorno a noi. Ecco, realismo e ambizione. Lo sforzo che chiederà questa direttiva di cui parliamo e su cui dirò alcune cose è significativo, ma è chiaro che ciò dovrà essere perseguito anche con risorse economiche all'altezza della sfida. Questo obiettivo del miglioramento delle prestazioni energetiche degli edifici è fondamentale. E questa è la linea che almeno la mia parte politica ha tenuto e su cui certamente c'è uno scontro, divisione legittimo, ci sono opinioni diverse con le altre parti politiche. Io sono anche il capogruppo del PD al Parlamento europeo, quindi diciamo che rappresento la nostra posizione a pieno e su questo tema della direttiva noi abbiamo proceduto, ne parlerò ora, a fare una serie di azioni di miglioramento, di specificazione, ma l'obiettivo complessivo lo abbiamo assolutamente supportato. Si è creato intorno a questo tema delle case green, che anche questo termine usato dai giornali è un po' così, ecco. Si è creato un po' di negatività, diciamo, intorno a una campagna comunicativa che io penso sia poco utile rispetto poi a raggiungere obiettivi concreti a livello negoziale all'interno delle istituzioni europee, perché alla fine è così che si ottengono risultati. Cioè, scusate se io sono tranchant, ma parlo ovviamente con grande apertura e sincerità. Sulle automobili noi non abbiamo ottenuto nulla di quello che eventualmente si sarebbe voluto ottenere, perché si è fatta una battaglia più legata a creare una polemica che a aprire un negoziato serio a livello europeo. Sono preoccupato da questo perché, come spiegherò, abbiamo migliorato il testo a livello dal Parlamento europeo rispetto anche agli interessi dei proprietari di casa, dei fruitori delle abitazioni italiane. Però queste migliorie vanno difese nel negoziato con i governi, perché il Parlamento europeo, che fa le leggi, lo ricordo qui perché voi lo sapete, dato che siamo i principali legislatori sulle questioni ambientali, ma a volte ancora c'è un po' l'idea che il Parlamento europeo è un posto dove si fanno dei discorsi. Quello al massimo oggi purtroppo è più il Parlamento italiano, dove poi le leggi sono quasi del tutto in mano. Mi perdoni Benifei, ho bisogno al governo. Mi scusi, ma visto che veramente il tempo è molto limitato, mi dice quali sono i punti fondamentali di questa direttiva e quali sono quelli che secondo lei a questo punto potrebbero essere difesi e migliorati? Mi scusi, ma mi avevano detto che avevo 15 minuti. Purtroppo temo che tutti e 15 no, ma poi ne sono passati 8 di quei 15. Le chiedo di andare sul punto, così riusciamo effettivamente in 15 minuti a toccare il tema. Grazie. Mi scusi, ma... No, ci mancherebbe. Deve essere stato un fraintendimento. Grazie, io ero collegato alle 4:30, è iniziato un po' in ritardo. Però dicevo, credo che quindi si debba riuscire a difendere queste migliorie a livello poi dei negoziati anche con i governi, altrimenti, dato che come dicevo, noi facciamo un pezzo del lavoro di costruzione della legge, ma dall'altra parte c'è il Consiglio degli Stati membri che farà la sua parte, quindi serve che il testo sia unificato. E quindi serve difendere anche lì alcuni punti che ora dirò brevemente. La direttiva è la revisione di una direttiva già esistente, uno dei provvedimenti previsti dal pacchetto Fit for 55, necessario a raggiungere la riduzione delle emissioni climalteranti del 55% entro il 2030. È arrivata in aula, il Parlamento l'ha approvata il 14 marzo, e come sempre dopo l'approvazione si apre ora questa fase di trilogo, cioè il negoziato con il Consiglio per arrivare a un testo condiviso. Trattandosi di una direttiva, deve essere recepita dai Paesi membri e ci saranno 2 anni di tempo circa per la trasposizione nelle legislazioni nazionali. Succede sempre che ci sia un confronto, appunto, come dicevo prima, fra Parlamento e Consiglio, e quindi il testo finale della direttiva ancora non lo conosciamo.
Riassumo brevemente alcuni punti su cui siamo intervenuti come Parlamento europeo. Partiamo dalle classi energetiche. Il Parlamento europeo propone qualcosa di più ambizioso rispetto alla proposta della Commissione europea, chiedendo che dal 2030 gli edifici residenziali siano in classe E invece che F e in classe D dal 2033 invece che E. Il Consiglio invece segue un approccio diverso che non prevede un target al 2030 ma presuppone una classe D da raggiungere al 2033, la stessa espressa dalla posizione del Parlamento europeo ma con una grossa differenza. La valutazione della classe energetica va fatta non sul singolo edificio ma sul parco complessivo degli edifici. Va detto subito una cosa fondamentale: l'intero sistema di classificazione degli edifici sarà rivisto dopo l'approvazione della direttiva, che chiede anche di riorganizzarlo e ridefinirlo. Ad esempio la classe A corrisponderà agli edifici con le prestazioni migliori, ovvero 0. Tutte le altre classi dovranno essere definite dai governi nazionali assicurando una distribuzione uniforme sulla base degli indicatori di prestazione energetica. Dire dunque che oltre il 70% degli edifici sarà in classe inferiore alla D e perciò soggetto a obblighi di ristrutturazione è pertanto fattualmente errato. No, ecco, questo è importantissimo, perché di questo tratto mi è capitato anche di parlare con Dario Di Santo, mentre si discuteva di questo fatto che tutti gli edifici, in realtà è la media, mettiamola così, degli edifici, quindi giusto che deve raggiungere questi obiettivi, non proposta del singoli. Consiglio sarà oggetto di un negoziato. Devo dire che il Parlamento europeo, come sempre fa, provavo a spiegare all'inizio, pone un'ambizione più alta proprio per poter negoziare qualcosa che venga a metà, quindi posso fare già una previsione, magari sarà su questo impianto ma con qualche ambizione un po' più alta rispetto a quello che propone il Consiglio, che va un po' a ridurre rispetto a quello che la Commissione europea propone, però questo approccio lo potremmo condividere. Sì, solo per spiegare brevemente, no? Perché secondo me quello che ci sta dicendo in questo momento va messo a fuoco con la massima attenzione. Questo vuol dire che se uno ristruttura in profondità un edificio e lo porta in classe A, questo fa media con vari edifici che ancora sono in classe G o F. Questa è una roba. Un accordo perché questo si faccia, sì, al momento non è nel testo della Commissione europea, ma mi permetto di dire che poiché questo è nella proposta del Consiglio, non in quella del Parlamento europeo, penso che questo sia un punto su cui poter arrivare a un compromesso con il Consiglio, magari mettendo altri elementi di ambizione. E spero, come cercavo di dire prima, anche difendendo alcune deroghe importanti per gli edifici del nostro paese, perché sono state inserite deroghe per gli edifici protetti o di valore storico e architetturale, nonché per i luoghi di culto e le abitazioni utilizzate per meno di 4 mesi l'anno. E inoltre è prevista la possibilità di esonerare dagli obblighi l'edilizia popolare di proprietà pubblica quando sia dimostrato che gli interventi porterebbero a un aumento degli affitti non equivalente ai risparmi energetici ottenuti. Quindi questi sono alcuni temi su cui ancora si dovrà ovviamente negoziare, ma che portiamo avanti. Poi c'è il tema delle caldaie, dove il Parlamento prevede che al più tardi dal 1 gennaio 2024 non si offrano più incentivi finanziari per le installazioni di caldaie alimentate a combustibili fossili. Ci sono modifiche sulla definizione degli edifici a zero emissioni, sugli interventi infrastrutturali che riguardano ad esempio l'installazione di punti di ricarica per veicoli elettrici o l'installazione del precablaggio per ciascun posto auto, per consentire in una fase successiva di installare questi punti di ricarica, ovviamente con parametri diversi per edifici residenziali e non residenziali. E ci sono nuove disposizioni per normare l'installazione di pannelli solari sui tetti degli edifici. Vorrei solo per concludere dire però qualcosa anche sul tema delle risorse messe a disposizione, perché è quello di cui si è parlato tanto e su cui si è molto polemizzato. Il testo include disposizioni di sostegno, disponendo che gli Stati membri predispongano finanziamenti, misure e altri strumenti consoni a affrontare le barriere di mercato, stimolando gli investimenti necessari nelle ristrutturazioni energetiche, promuovendo l'introduzione di strumenti di investimento quali ad esempio prestiti per l'efficienza energetica e mutui ipotecari per la ristrutturazione degli edifici, incentivi fiscali, fondi di garanzia. Viene stabilito ad esempio dal Parlamento europeo in più che la Commissione e la BEI
istituiscano un prestito europeo per le ristrutturazioni o un fondo europeo di garanzia per le ristrutturazioni con condizioni favorevoli e che la Commissione assicuri che gli standard dei portafogli dei mutui incoraggino efficacemente le istituzioni finanziarie a incrementare il volume di prestiti forniti per queste ristrutturazioni e scoraggiare comportamenti controproducenti come il rifiuto del credito verso chi ha abitazioni con prestazioni energetiche basse. Naturalmente questi meccanismi possono e devono essere finanziati anche con fondi europei, sia dal PNRR ai fondi di coesione, fino a InvestEU e anche il Fondo Europeo per la modernizzazione, oltre a, questo è ancora in negoziazione, al nascente Fondo Sociale per il clima. Quindi le risorse ci sono, il tema è saperle organizzare in modo che appunto non vengano creati dei pesi, dei sacrifici sbagliati. O che non cadano sulle spalle sbagliate questi sacrifici, che è il vero problema, evitare che, come dire, rifacciamo le seconde case e non rifacciamo le prime. Ecco, appunto. Infatti da ultimo, e chiedo di chiudere, grazie. Sì, prego. È molto importante, credo che il Parlamento europeo è riuscito a far approvare un emendamento che difenderemo nel negoziato con il Consiglio, che vincola la Commissione europea a monitorare proprio questo impegno dei governi nazionali a portare avanti misure finanziarie per garantire la transizione, producendo una relazione pubblica in modo da mettere in evidenza se qualcuno sta facendo meglio e magari chiedere di fare in maniera uguale, spesso copiando anche da chi fa meglio si può imparare, ovviamente nella condizione anche di diversità che abbiamo fra i vari paesi, tanto che, lo ricordavo prima, alcune deroghe sono particolarmente importanti per noi. Grazie, spero di aver dato, seppur brevemente. Grazie, mi sembra molto importante il messaggio anche perché quella questione della media o non nella media c'era nella prima bozza, si parlava di fatto di un raggiungimento di classe energetica media ed è sparita poi successivamente. E adesso sarebbe bene, su questo tema ci giochiamo, non so se è chiaro, il fatto di trovarci davanti ad un obiettivo sensato e raggiungibile, mentre dall'altra parte ci troveremo un obiettivo oggettivamente anche insensato, perché non possiamo modificare gli edifici un pezzettino alla volta, cioè quando si interviene su un edificio non ha senso fare una cosa e poi 5 anni dopo non funziona così. Quando uno mette a mano un edificio è meglio fare una ristrutturazione profonda, farlo salire di tante classi, risolvere, come dire, il problema. Se dovessimo pensare ogni edificio, tutti gli edifici di modificarli un grado alla volta, sarebbe realisticamente impossibile. Quindi credo che non sia possibile arrivare ad una conclusione diversa alla fine di questo percorso di trattativa. Scusate, insisto perché noto una cosa, che sono sempre tutti d'accordo sugli obiettivi al 2050. Quando poi gli obiettivi al 2050 vengono, come dire, spezzettati in obiettivi di medio termine e di lungo termine, non si è mai d'accordo. Allora, su questa cosa forse c'è un problema. Scusa Maurizio, ti interrompo solo un secondo. Allora, intanto farei salire sul palco anche il presidente di CNA, Moreno. Che mi avevano detto che era in remoto, non l'ho vista in remoto e l'ho data per perso. Mi dispiace, mi scusi. Buongiorno. Chiedo scusa, va bene, abbiamo comunque risolto così. Benvenuto, Mario Del Collo. Arrivederci. Arrivederci, grazie Benifei. Dell'arrivo del Presidente per mettere sul tavolo dei temi anche un po' operativi e pragmatici che coinvolgono un po' tutti i relatori presenti, nel senso che la prima questione su cui vorrei dare uno spunto è che veniamo da un recente passato, anzi da un presente sul 110% che credo ci abbia insegnato parecchie cose su quali possono essere le linee più corrette da portare avanti per interventi di questo tipo. Quindi il primo spunto è: cosa ci serve secondo voi per portare avanti in modo sano e duraturo e non a stop and go con continui cambi di programma e di normativa un progetto appunto di riqualificazione qual è quello ipotizzato dalla direttiva? Poi un altro tema che ho sentito poche volte mettere sul tavolo e che forse è più centrale per CNA è che
questo tipo di politica in qualche modo, a mio avviso, ma vedendo anche gli operatori del mercato, spesso ha un impatto forte anche sul mercato stesso, nel senso che dà una forte spinta e richiede un grande sforzo da certe categorie anche all'interno del mercato dell'edilizia stesso, però poi ha degli effetti negativi e delle ricadute negative su altri ambiti. Esternalità. Ad esempio io se oggi propongo a degli artigiani e delle imprese di andare a riqualificare degli edifici, sicuramente sono ben contenti di farlo con le politiche di incentivazione che ci sono, però forse se vado ad esempio sul mercato del nuovo o comunque su altri tipi di interventi edilizi mi trovo dei prezzi triplicati rispetto a qualche tempo fa e faccio anche proprio fatica a trovare la manodopera stessa. Certo. Pensate a chi la stava già costruendo la casa nuova e improvvisamente con un budget a disposizione improvvisamente ha scoperto che quel budget era completamente insufficiente. Esatto, quindi ci troviamo davanti a delle politiche che sono sicuramente sane e ammirevoli come obiettivi, ma che non è che non abbiano poi degli impatti negativi sul mercato stesso e su altri progetti e altri investimenti già in corso. Non so se vuole iniziare magari la dottoressa Bertini e poi passiamo agli altri relatori. Grazie a tutti. L'anno scorso ero lì con voi e quindi anch'io auguro a questa manifestazione un lungo futuro. Sì, direi che ha centrato perfettamente l'obiettivo. Credo anch'io che il problema è, insomma, diciamo che lo andiamo dicendo come Nea già da tempo. Il problema non è appunto l'obietivo, no? Perché tutti siamo d'accordo, inoltre lo Stato membro italiano come tutti ha già, diciamo tutto sommato, realizzato una strategia, ha già detto, no? In un documento una strategia di riqualificazione al 2050. Il problema vero è il timing, secondo me, anche rispetto a tutto quello che ha detto l'onorevole nel suo intervento, rispetto al quale siamo tutti d'accordo, con alcune importanti precisazioni, perché poi dobbiamo tenere conto, aggiungerei a tutto quello che ha detto, che le deroghe benissimo, ma ci sono alcuni fatti fondamentali. In primo luogo la parcellizzazione della proprietà in Italia, che è un fatto molto importante, che differenzia, diciamo, magari di altri parchi immobiliari. Quindi noi abbiamo che la maggioranza del nostro parco immobiliare è in mano a piccoli quasi singoli proprietari o poco più, e anche una grande differenziazione nella tipologia costruttiva. Riporto un pochino le cose da un punto di vista tecnico, come che mi compete, che chiaramente sfugge un pochino al concetto della standardizzazione, che è un elemento che è stato messo in campo dall'Unione Europea. Un altro aspetto, appunto, quindi ritornando al discorso che ho detto poco fa, che è venuto fuori, anch'io credo che oltre al tempo, al timing, gli altri punti focali sono la realizzazione appunto di una riforma, quindi come noi questi denari, queste risorse le andiamo poi a mettere sul mercato italiano, a terra, in una logica di lungo termine. Perché ricordiamo che 20 anni, voglio solo dire che 20 anni di detrazioni fiscali hanno prodotto un affastellato normativo che veramente adesso crea della grandissima confusione. Perché? Perché non c'è mai stata una politica lungimirante, nel senso che tutti ritenevano che questi incentivi fossero la leva fondamentale, ma poi si andavano a prorogare a fine anno. Quindi diciamo la risoluzione, al di là non è uno slogan, ma io credo che veramente per risolvere questo problema noi dobbiamo seguire 3 linee, 3 parole, 3 concetti fondamentali. La prima è la governance, cioè la scelta di una politica chiara e di lungo termine, e per fare questo quindi significa anche trovare, imparare, diciamo, dall'esperienza del super bonus, che sicuramente
ci fa vedere quali sono state le criticità, no? Quindi capire da lì e cercare di capire che forse per una politica a lunga scadenza bisogna mettere dei paletti e non muoverli per un tempo abbastanza lungo, che travalica probabilmente anche diciamo, i cambiamenti governativi, perché noi stiamo parlando del 2030-2033, quindi abbiamo davanti un periodo lungo e dovrebbe essere questa situazione molto ben invece come dire, congelata. Questo anche allo scopo di risolvere il problema che appunto è secondario, secondo me la seconda cosa importante, che è la formazione e la competenza. Perfetto. Abbiamo da fare un'ondata di riqualificazione energetica. Allora mi domando, il mercato, non solo italiano, ma il mercato europeo è pronto a rispondere a queste richieste in maniera così, perché l'altra criticità, è vero che c'è stato il Covid in concomitanza, però l'altra criticità che abbiamo notato nell'esperienza Superbonus è stato proprio questo, la mancanza del combinato disposto tra materie prime e aziende in grado e capaci, certificate, di realizzare bene gli interventi che naturalmente saranno complessi, come abbiamo detto, perché devono far guadagnare diciamo un bel salto di classe. L'altro aspetto che è stato marginalmente toccato e che anch'io voglio sottolineare è quello dell'attenzione verso anche, diciamo, quando si parla di classi energetiche, si parla della certificazione energetica degli edifici, un argomento che purtroppo in Italia è un po', diciamo, nasco per quanto riguarda la qualità del dato. Quindi un'altra attenzione che vorrei mettere sul piatto, che deve essere svolta sia dalla parte istituzionale, quindi dalle regioni, ma anche dai professionisti e anche nei cittadini, che poi sono, diciamo, coloro i quali ricevono, no, la certificazione, cioè di porre particolare attenzione, perché diventa sempre più uno strumento di un indicatore e quindi come tale deve essere chiaro, fatto bene, preciso, e per fare una certificazione buona è necessario che ci sia un tecnico che svolga una certa azione e quindi, diciamo, la qualità del dato è molto importante per sapere esattamente il proprio appartamento, perché anche qui poi c'è una questione, perché si dice sempre, si parla di edifici, ma la certificazione in Italia si riferisce alle unità immobiliari e non è proprio, diciamo così, automatico. Tra l'altro è sempre, Bertini, le chiedo questa cosa, è sempre a prioristica questa valutazione, è sempre un calcolo fatto sulla carta, non c'è misurazione. Cioè no, attenzione, quando si parla di calcolo sulla carta è un calcolo che prevede la presenza, diciamo, il sopralluogo da parte del tecnico, ma per rilevare un certo numero di parametri, deve fare una simulazione con dei software certificati, sì. Insomma, quindi diciamo che il calcolo fatto bene è fedele, calcolo, lei dice che funziona bene. Funziona bene. Insomma, che dà un'idea. Poi certo, non è, adesso se non voglio tediare nessuno, c'è anche l'idea di passare al cosiddetto calcolo dinamico, adesso è un calcolo statico, una fotografia, certo. Ma se fatto bene comunque dà un'informazione. Purtroppo, diciamo, non tutti fanno bene questo. No. Ecco, non c'è questa qualità del dato. Ecco, invece questa è è un cambiamento che fa parte di tutto quel discorso di cambiamento comportamentale, culturale, che noi cittadini dobbiamo fare e pretendere sia diciamo in tutti quelli che diciamo poi svolgono servizi in questo ambito. In ultima analisi bisognerà fare delle semplificazioni anche nelle normative, proprio per abbattere certe barriere, perché l'altra criticità che abbiamo trovato è stata quella, sempre nel Superbonus, alcune criticità, e tra queste vorrei anche sottolineare
bisognerà anche lavorare, ripeto, da qui al 2033, sull'opzione demolizione e ricostruzione, che sicuramente è più adatta alla pubblica amministrazione per ovvi motivi, no? Cioè, senza che li spieghiamo, ma capiamo che ovviamente è più adatta. Chiaro. Che però va presa in considerazione sempre nell'ottica di ottimizzare le risorse economiche. Grazie Bertini. Guardi, lo dobbiamo fermare perché rischiamo veramente di uscire molto dai tempo che abbiamo a disposizione. Tra l'altro i messaggi mi sembrano piuttosto chiari, no? Assolutamente. Dario, tu hai scritto parecchio sul punto già. Come passiamo da questa caratteristica italica di momenti di grande euforia seguiti da momenti di grandissima Sembra Fantozzi, non so se ti Esatto. ricordi il film, no? Che hanno in 5 secondi caratterizzato aveva un cambio fonti d'umore. energia, i certificati bianchi, il 110%. Come facciamo ad avere un umore buono, medio, però più sulla lunga distanza invece che a picchi come è stato finora? Guarda, mi sono rivisto il primo Fantozzi la settimana scorsa, neanche a farlo apposta, ed è uno di quei film che quando si guardavano da ragazzi facevano ridere, quando li guardi da adulti sì, strappano delle risate, ma c'è tanta tristezza dietro. Era stato molto bravo il Villaggio a tirare fuori quello spaccato della realtà. Io sul tema del fatto di aver speso una 70 di miliardi con un risultato abbastanza insignificante non voglio entrare, se non per una cosa. Come hai detto tu, io scrissi un bel po' anche prima ancora che uscisse il provvedimento, perché Confermo. ci facciamo male. Il problema è che era un pensiero condiviso, ma in realtà sono poi stati molto pochi i soggetti che si sono pubblicamente esposti su questo stesso tema, pur condividendolo. Ora io dico, se non ci si espone si è corresponsabili, poi è inutile lamentarsi, cioè alla fine della fiera ognuno raccoglie quello che semina, quindi secondo me bisognerebbe essere un po' più coraggiosi all'inizio, perché è nel nostro interesse esserlo. Cos'è che possiamo trarre e che secondo me è utile trarre? Allora, le detrazioni già andavano, avevano bisogno di un'accelerazione e soprattutto di superare un problema che adesso ritroviamo nella sua pienezza, ossia la detrazione, ma anche il conto termico, ci dà dei soldi, anche tanti, ma chiede che siamo noi a mettere il 100% della somma e che poi li recuperiamo in un certo periodo di tempo. Questo fa sì che siano tanti soggetti che non lo fanno o perché non hanno questi soldi e magari non vogliono andarsi a accendere un finanziamento per spendere 30, 20, 40.000 euro poi a seconda del tipo di ristrutturazione che devono fare, soprattutto se non è collegata all'acquisto della casa. E poi ci sono i problemi che diceva Ilaria sul fatto che c'è questa grande parcellizzazione che non aiuta. E due, che anche chi ce li ha, che non sono pochi, ma normalmente hanno una certa età, con la sanità pubblica che fa ormai sempre più acqua, con le difficoltà economiche che ci sono, magari tendono a tenere quei soldi che hanno per altre cose, quindi per i loro usi privati sanitari e o per aiutare. E poi magari non hanno una capienza fiscale sufficiente alcuni di questi, no Dario? Cioè, è vero che hanno magari un po' di soldi in banca, ma vivono con una pensione, non hanno la possibilità di scaricare eventualmente le detrazioni fiscali, quindi è come se non ci fossero per questi soggetti. Ma dove ce l'avessero, metti i soldi prima e poi aspetti 10 anni, certo. 5 vabbè col super bonus, ma insomma non è poco. E quindi questo è un tema molto delicato, perché sappiamo bene dove sono andate a parare la cessione del credito e lo sconto in fattura, però o riusciamo a mantenerli, quindi pur calando le aliquote delle detrazioni, e ci inventiamo qualcosa del genere anche per il conto termico, oppure serve un fondo a tasso agevolato, il minimo che ci serve per riuscire in qualche modo a superare questa barriera, che se no rallenterà comunque gli interventi nei prossimi anni. Secondo elemento fondamentale è dare priorità agli interventi che sono più efficaci sul fronte della riduzione della CO2. Prima è stato citato il tema dell'elettrificazione, che è fondamentale. Ovviamente anche chi produce quelle tecnologie deve fare la sua parte facendo di tutto per ridurre i costi e non approfittarne, perché sennò poi c'è un problema anche di competitività. L'efficacia è un'efficacia tecnico-economica, ovviamente non è un'efficacia puramente di riduzione della CO2.
E poi c'è sul medio periodo il tema della riduzione, cioè non della riduzione, dell'industrializzazione del settore, il cosiddetto off-site, quindi cercare sempre più di creare una cantieristica veloce, efficiente e di fare uso di prefabbricati, che nel nostro patrimonio immobiliare non è banale, ma si è iniziato a lavorare su questo ed è fondamentale. L'ultimo punto è questo, la normativa. Allora, in realtà avremmo dovuto imparare tante lezioni già dal conto energia e dai certificati bianchi. Il fatto che abbiamo rifatto gli stessi errori sul superbonus non è che mi faccia stare tanto tranquillo quando sento chi dice ma adesso abbiamo imparato lezione. Permettetevi di avere dei dubbi, lo spero, evidentemente. Però quello che è fondamentale è che ci sia la capacità di aggiornare questi provvedimenti in tempi brevi. E qui, se il provvedimento è di tipo legislativo, la cosa è estremamente delicata, perché poi l'aggiornamento si fa a colpi di emendamento parlamentare, che raramente sono veramente risolutivi della situazione, anzi in genere, come è successo col superbonus, finiscono per fare quasi più danni che altro. Meglio sarebbe che fossero i ministeri competenti a farlo, e però questi ministeri, quindi il Ministero dell'Ambiente e della Sicurezza Energetica in particolare, fosse poi in grado di intervenire anche annualmente su questa tipologia di politiche laddove necessario, perché il quadro di mercato ormai può evolvere anche molto rapidamente, quindi non si possono fare delle politiche statuarie che stanno là e uno non le tocca per 5 anni, perché sicuramente se no, anche se partono bene poi finiscono male. L'altra cosa è non pretendiamo di avere politiche perfette. Il superbonus aveva delle grandi idee dietro, sarebbe bastato un po' più di razionalità e di discussione con le parti, secondo me, per farne un'ottima politica. Dall'altra parte mi sento di dire un'altra cosa, anche collegandomi a quello che tu hai detto all'inizio, Maurizio, cioè alla vicinanza con i territori martoriati ora dall'alluvione. Voglio dire, i primi segnali che si sarebbe andati a parare qua sono negli anni 70, aveva detto quella che allora era la ESSO, prima di unirsi con la Mobil per fare il grandissimo gruppo petrolifero, quindi voglio dire, si sapeva dove si andava a parare. È stato criminale spendere tanti soldi per cercare di negare questa problematica e poi non dargli peso. Però al di là di questo, io penso che questi eventi ci debbano ricordare che dobbiamo agire e che sì, ci servono le politiche, ma tanto possiamo farlo noi, perché intanto ci sono gli strumenti, a seconda del luogo in cui si opera, abbiamo le diagnosi, abbiamo i sistemi di gestione, abbiamo l'energy manager, abbiamo i sistemi di monitoraggio e automazione. Su questo mi permetto di ricordare a tutti, sì, è vero che noi possiamo andare a fare grandi interventi sull'involucro edilizio se parliamo di edifici, ma con i sistemi di monitoraggio e automazione in tanti edifici possiamo ridurre il 15, 20, 25% il consumo di energia. Velocemente, con poche spese sostanzialmente. Contenuti. Velocemente. No, ce l'abbiamo questa intelligenza artificiale, ne parliamo sempre, usiamola, no? No, grazie. sarebbe male. Posso dire altre due cose? Ho finito. Velocissimo. Secondo me sarebbe utile riportare l'attestato di prestazione energetica a un calcolo diretto, non basato sull'edificio di riferimento, in modo da dare un calcolo assoluto, un'indicazione più chiara all'utente di quello che significa il valore, che è un fabbisogno, non è un valore di consumo, ma almeno sarebbe più significativo. E l'ultima cosa che secondo me è importante è ricordarsi in tutto questo dell'aspetto sistemico, cioè della necessità di intervenire sulle reti, ad esempio, e sul fatto di dover garantire che ci sia il sistema che porta avanti i numeri che ci servono. Quindi ci servono nuove imprese sul territorio, anche per questo sarebbe importante non scordarsi dell'industria, che non è una priorità nelle politiche europee attuali, ma è fondamentale anche per tenere basso il costo del TEP risparmiato, e ci servono la logistica e le persone per fare questa transizione. Se non avremo queste, comunque con tutta la bontà e le politiche disponibili faremo veramente tanta fatica. Grazie a tutti. A fare nulla. Grazie Dario Di Santo, mi sembra che abbia toccato molti punti rilevanti. Io andrei avanti un po' su questa linea, forse tanto sentiamo su questo CNA, nel senso per voi è stata una stagione nella quale certo il lavoro non vi è mancato. Pronto? Sì. Certamente il lavoro non vi è mancato in questo periodo, però c'è un rapporto costi-benefici per la società che oggettivamente è molto elevato. D'accordo con quanto si è detto finora? Sicuramente sì, mi sono preso anche tanti appunti, perché gli spunti che sono stati citati sono veramente tanti e mi sento di concordarli in generale, diciamo.
io rappresento il CNA del Veneto, in questo caso micro e piccole imprese, che effettivamente sono state molto impegnate nel sistema bonus e soprattutto 110% super bonus. Tante di queste ne stanno subendo le conseguenze con i crediti incagliati, ad esempio col problema dei pagamenti, cioè situazioni chiaramente Però note. avete lungamente difeso, no, questo sistema, Sì. nonostante si potesse intuire che qualche problema ci sarebbe stato. Diciamo che è facile dirlo adesso, che tutti dicono l'avevo detto, in realtà all'inizio sembrava un'opportunità, si rappresentava come un'opportunità molto molto interessante, dava chiaramente opportunità di lavoro e quindi tutti hanno cercato di cavalcarla. Effettivamente nel suo insieme ha creato sì opportunità, ma effettivamente anche tanti problemi, distorsioni di mercato, situazioni di difficoltà che si stanno subendo in questo momento. All'interno di questo ragionamento, però, ragionando nei termini della direttiva che ci è stata presentata, sulla quale discutiamo, ovviamente il ruolo delle imprese, anche delle micro e piccole imprese, può essere molto importante per addivenire ai risultati che ci vengono chiesti dalla direttiva. Per ottenere questo, però, ci sono alcune considerazioni che mi sento di fare, perché altrimenti non se ne va fuori. E brevemente io direi, c'è un aspetto legato ai tempi, perché la tempistica che è stata proposta, è ben vero che c'è il ragionamento sulla media della quale ha parlato l'onorevole Benifei, e quindi è cruciale per ottenere il risultato, altrimenti diventa assolutamente difficile, diciamo. Assurdo, direi quasi impossibile ottenerlo. Assurdo. Esattamente, quindi questo mi auguro che la proposta del Consiglio possa diventare effettivamente fatto concreto e possa essere poi recepita. È ben vero che anche l'Italia dovrà recepirla e declinarla secondo le realtà italiane, e quindi anche lì ci saranno delle situazioni da valutare. Però i tempi, una scadenza di questo tipo di interventi, una tempistica più ampia, secondo me è determinante per fare i lavori, soprattutto farli bene. Poi c'è un problema di stabilità della normativa, perché il problema del 110, uno dei tanti problemi, forse il più grave, è l'evoluzione continua e il cambiamento continuo che c'è stato nelle normative, che ha veramente impedito anche ai piccoli di poter affrontare i problemi. Quindi noi chiediamo, siamo d'accordo di far questo, che però ci sia una stabilità normativa chiara, di modo che anche i piccoli, i medi, possano programmare i loro investimenti, le loro attività e progredire in maniera positiva. C'è l'aspetto legato alle risorse, che non è secondario, forse è il primario, è legato a tutti gli aspetti già detti ai fondi europei, al fatto che ci siano dei finanziamenti agevolati. Sicuramente la partita dello sconto in fattura della cessione del credito probabilmente è finita, non so se si potrà riprendere in qualche modo, ma abbiamo visto che... Magari con percentuali più basse, certo non con quei livelli, con quelle percentuali lì, perché da 10 anni il settore chiedeva di rendere liquide in qualche modo queste detrazioni, perché risolvevano sia un problema di capienza fiscale, perché non tutti avevano la capacità di detrarre quei soldi, sia un problema di anticipo. Anche una parte renderla liquida avrebbe fatto. Poi questo non è stato fatto per 10 anni, e da lì siamo passati direttamente al 110%. Le chiedo una cosa, anzi due domande. La prima, quale percentuale di ristrutturazione, cioè quanti edifici realisticamente possiamo pensare di ristrutturare in Italia? L'1% l'anno, il 2%, il 3%, se le sembrano delle cifre ragionevoli? E la seconda cosa che le chiedo è cosa siete disposti a metterci del vostro sul lato della formazione, perché ancora oggi comunque c'è un grandissimo numero di imprese del settore edilizio che non ha le competenze per fare le cose, ma le fa lo stesso. Parto dalla seconda. Va bene. Parto dalla seconda perché è un aspetto sul quale io insisto e ho avuto modo di insistere in tante occasioni, e come associazione anche a livello nazionale l'abbiamo ripresa più volte. L'accesso all'attività di imprenditore edile attualmente non è normato da niente. Quindi uno che il giorno prima faceva il macellaio ha 3 soldi disponibili, vede l'opportunità del 110, va in Camera di Commercio, si iscrive, apre la partita IVA e il giorno dopo può mettersi a fare cappotti, a fare ristrutturazioni. E questo è il danno principale che si è verificato in questo periodo. Quindi per parte nostra noi abbiamo i nostri enti di formazione, formiamo i nostri dipendenti, i nostri imprenditori, però ci deve essere a monte un filtro affinché chi inizia questo lavoro e allora faccio un percorso alle spalle. Chi va a chi l'ha già iniziato e queste competenze comunque non ce l'ha e magari lo fa da 10 e 20 anni, qui perché non è che sono pochi, cioè quanti
posano cappotti da anni e anni senza avere patentini o certificazioni. Su questi si può immaginare, non dall'oggi al domani, non è che li puoi buttare fuori dal mercato domani, lo capisco, però c'è un modo ragionevole di intervenire, perché la formazione sugli adulti è il punto più debole di questo paese, parliamo sempre dei giovani, ma... Sicuramente, no, vabbè, noi diciamo all'interno delle nostre strutture la facciamo, la formazione sia per i dipendenti che per gli imprenditori, anche formazione di aggiornamento, a dire la verità, viene fatta anche dai produttori in certi casi, certo, per far sì che i loro prodotti vengano montati e applicati nella maniera più corretta. È un aspetto fondamentale questo, sono d'accordo con lei sul fatto che ci deve essere maggior professionalità e capacità di fare i lavori nella maniera positiva. Una piccola parentesi, anche nella redazione degli APE, veniva detto prima, ci sono delle cose che non stanno né in cielo né in terra, perché uno può ottenerlo in questo momento online pagando 90-100 euro a un'ape che non ha nessun valore, cioè ha un valore per quello che rappresenta, legale, però non rappresenta assolutamente niente della realtà del fabbricato. Anche lì quindi c'è la necessità di insistere e so che nella direttiva c'è comunque anche un orientamento, una norma che prevede il fatto che ci sia una uniformità nell'applicazione, diciamo, nella certificazione dei fabbricati. Quanti fabbricati siamo in grado di sistemare? Questo è un punto di domanda al quale non sono in grado di dare una risposta. Io dico una piccola percentuale all'anno, perché all'interno di questo ragionamento c'è un ulteriore elemento, la mancanza di risorse umane nelle imprese. Noi abbiamo tutti, io sono un operatore del settore sia come tecnico come piccola impresa edile, quindi il sistema lo conosco bene, vengo da Belluno, zona periferica, non c'è più nessuno che lavora in edilizia, o veramente pochi. Faccio sempre l'esempio, io abito in un paesino, in una zona un po' laterale, diciamo, ogni famiglia aveva qualcuno che lavorava in edilizia, che aveva fatto l'immigrante in Svizzera, in Francia, in Belgio. Adesso si contano sulle dita di una mano in un ambito molto più ampio. Quindi questo è un problema di base. C'è una formazione che ha difficoltà di essere portata avanti nei giovani, c'è la poca appetitività, diciamo, anche dal punto di vista economico, probabilmente per le condizioni di lavoro. Forse non si tengono anche tutti questi problemi, cioè il fatto che uno possa aprire un'azienda senza sapere nulla, il fatto che siano lavori che non obbligano alla formazione, io insisto su questo, dovreste essere obbligati alla formazione, anche chi già esercita dovrebbe essere obbligato, non è che tutto questo aumenterebbe la dignità di quel lavoro e magari anche gli stipendi, perché di fronte alla formazione magari una disponibilità maggiore a pagare ci potrebbe essere, cioè non è un po' mi scusi, il gatto che si morde la coda, questo è il risultato di 30 anni in cui appunto chiunque poteva fare questo lavoro senza competenze. Questo è vero, però poi non si può pensare anche di essere pagati bene o cose simili. In questo momento per l'andamento demografico e altro tutti i settori stanno soffrendo molto, certo, sulla disponibilità di manodopera nuova da inserire, ci sono tanti pensionamenti e pochi ingressi, quindi il tema della formazione e la qualificazione delle imprese è assolutamente fondamentale. Certo è che per far tutti gli interventi che sono previsti ci vorrebbero più imprese e più tempo. Se posso aggiungere una cosa oltre a questi argomenti, anzi due cose molto molto velocemente, l'aspetto sismico. Cioè noi abbiamo parlato sempre di efficienza energetica dei fabbricati, abbiamo visto, noi guardiamo i numeri, gli interventi di sisma bonus sono una quota minore, minima rispetto a tutti gli altri. Spesso abbiamo fatto sono stati fatti interventi di efficientamento energetico su fabbricati che di loro dal punto di vista sismico erano già molto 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 carenti. Quindi io insisterei molto affinché ci sia anche questo aspetto. Secondo aspetto, la qualità del vivere all'interno delle case. La direttiva lo prevede, una valutazione anche della qualità dell'aria all'interno, perché noi abbiamo fatto cappotti su fabbricati vecchi, fabbricati in muratura che avevano un certo equilibrio igrotermico, un cappotto all'esterno che fa una pellicola, il fabbricato non respira, dubito che la qualità di vita spenderà meno di energia, però la qualità di vita all'interno dubito che sia migliore di come era prima, in cui c'era uno scambio naturale con l'esterno e la gente viveva con un rapporto più diretto dal punto di vista con la natura. Grazie. Direi un attimo all'inizio del discorso del presidente di CNA che diceva a posteriori siamo bravi tutti, l'avessimo saputo avremmo agito diversamente, no? Per quanto riguarda le criticità del 110%. Però capiamo che è abbastanza assurdo
che degli operatori che hanno fatto degli investimenti e si siano mossi sul mercato sulla base di norme debbano trovarsi a dire l'avessi saputo non lo avrei fatto, no? In un paese normale, quando c'è una norma che stimola un mercato, uno dovrebbe essere contento e portare a casa un risultato, certo, nel momento in cui ovviamente ha operato in modo competente, corretto, perché dopo è chiaro che le storture ci sono sempre. A questo mi aggancerei per passare la parola a Ciccarelli e chiedergli quanto questo atteggiamento e questo approccio crea poi una totale disillusione negli operatori del mercato, perché poi noi dobbiamo anche pensare che gli operatori che hanno lavorato col 110%, se adesso gli andiamo a mettere in campo una nuova normativa sempre sulla riqualificazione energetica degli edifici, forse 2 domande e un po' di prudenza in più nella seconda partita da giocare ce l'avranno. Sì, intanto buongiorno a tutti e grazie di avermi dato la possibilità. L'anno scorso ero in presenza, purtroppo quest'anno per motivi personali non posso, ma fa comunque piacere partecipare a questo tavolo. E guarda, sì, intanto tutti spunti molto interessanti, anche quello iniziale ovviamente del deputato che ci ha dato un'infarinatura generale che forse è utile, e sicuramente quello che dice è fondamentale, perché è un po' quello che avevi detto tu anche nella tua prima domanda, prima dei primi interventi. Io posso portare l'esperienza in Assoesco che una delle cose che, non una delle cose, la fondamentale, diciamo, ragione che ha destabilizzato ovviamente gli operatori è stato questo continuo cambio normativo. Noi abbiamo fatto dei comitati tecnici quasi per darci un supporto tra operatori, perché era un continuo dover raddrizzare il tiro per quello che stava accadendo. E questa cosa sicuramente ha portato, da un punto di vista, se vogliamo vedere sempre l'aspetto positivo, a mettere un po' di lato quelli che, come abbiamo detto, si sono improvvisati. Però ovviamente ha portato anche le aziende, anche quelle più grandi, a porsi dei problemi in una programmazione che non era mai definita. Perché noi pensiamo sempre che il super bonus sia stato qualcosa da sfruttare perché era il 110, ma in realtà tantissime aziende, io parlo per Assoesco, insomma aziende molto valide, posso dire che tutti erano favorevoli a una programmazione al netto della fine del 110, che sarebbe passato poi al 75 o quant'altro. E quindi sicuramente gli operatori vogliono delle riforme, vogliono una direttiva, ma che questa sia, diciamo, una direttiva con degli obiettivi a lungo termine, come diceva anche prima la dottoressa Lenea, che però non vengano continuamente cambiati. Perché se io so che oggi devo mettere mano a degli edifici di una certa classe energetica, che come abbiamo capito, diciamo nella media, quindi non proprio puntuale, devo andare a prendere puntualmente un edificio, però almeno se questa norma non mi cambia da qua a 10 anni, le aziende possono programmare, gli operatori possono formarsi. Sicuramente qual è l'altro vantaggio? Ci saranno meno speculazioni sul mercato in termini di prezzi, perché la programmazione anche degli approvvigionamenti ha portato a volte a un aumento di prezzi incontrollato di quelli che sono stati gli elementi, di quelli che erano, diciamo, i materiali o piuttosto i prodotti per l'efficientamento. E sicuramente, a mio avviso, procura anche un po' più di fiducia da parte anche degli istituti finanziari, che saranno più pronti a finanziare quello che casomai non copre il credito oppure tutto l'intervento, perché sanno che una normativa chiara e sicura porterà non solo la capacità degli operatori di operare nel medio, lungo e anche lunghissimo termine, ma anche una valorizzazione reale del valore dell'immobile, quindi mettendo insieme tutto quello che pensiamo di aver sbagliato, tutto quello che è stato giusto al 110, secondo me non ci manca tanto, diciamo, a mio avviso, come strumenti o come capacità per poter affrontare questa nuova direttiva. L'importante è che ci sia quella che noi spesso nel comitato 110 di Assoesco chiamavamo la pace normativa. Fa ridere, ma è così. Ci saranno stati una ventina di cambiamenti normativi nell'arco di 2 anni per, diciamo, gli incentivi fiscali legati all'edilizia. E quindi io, diciamo, sposo completamente tutte le cose che sono state dette prima. E un'altra cosa, diciamo, che mi viene, insomma, di aggiungere al tavolo, casomai è sempre sottintesa, e non ci dobbiamo scordare anche che un efficientamento, che sì, vanno bene le deroghe, va bene prendere la media degli edifici per non penalizzare, quindi l'obbligo, che finché l'obbligo non penalizzi chi non si può permettere, e quindi va bene anche che la mia casa rimane in D perché quella a fianco è diventata C, però rimane sempre il problema del costo anche dell'energia, che ultimamente credo, insomma, sia stato un problema non indifferente, non solo per le industrie, ma soprattutto e anche per i residenti, e quindi l'efficientamento energetico è sicuramente quel risparmio in termini di euro che ogni famiglia, secondo me, vuole e desidera.
ed è per questo che a mio avviso una direttiva ben venga, che sia chiara, perché secondo me in Italia abbiamo fatto dei grossi passi avanti con il 110 al netto di tutto quello che era da migliorare, ma a mio avviso non c'è niente da inventarsi perché abbiamo già tutto, come diceva anche il direttore di Santo, le detrazioni esistono da una vita e le attività in edilizia per l'efficientamento sono sempre quelle, si può spingere su alcune cose come l'elettrificazione, mettiamo insieme i dati, miglioriamo tutto con il monitoraggio, diamo premialità anche per chi fa il monitoraggio fatto bene e quindi dimostra che il suo edificio è realmente ottenuto un vantaggio, però ecco che ci sia una chiarezza normativa perché tutto questo poi possa accadere realmente. Grazie, grazie. Concludiamo il giro di tavolo con Michele De Carli, ricordo professore ordinario di Energy and Buildings, Università degli Studi di Padova. Oltre a un commento naturalmente su tutto quello che è stato detto, che non è poco, vorrei capire una cosa, secondo me lei ci può aiutare anche su questo. Ecco, dal punto di vista anche delle tecnologie che si stanno mettendo in campo, almeno da questo punto di vista, stiamo facendo delle scelte razionali? Stiamo effettivamente utilizzando bene, dal punto di vista finanziario no, ma dal punto di vista tecnico stiamo usando bene, prima ci facevano l'esempio del cappotto, mi viene in mente, prima si parlava di elettrificazione, però poi a volte dobbiamo produrre, i termosifoni finisce che vanno ad acqua calda, no? Per esempio il solare termico sembra essere sparito dall'orizzonte, usiamo un sistema molto complicato, pannelli fotovoltaici, batterie, pompe di calore, che ho anche io per capirsi, però voglio dire, però per accumulare alla fine ci serve acqua calda, no? Uno gli viene, ogni tanto ultimamente mi chiedo, ma non era meglio mettere dei pannelli termici e fare una bella cisterna che diventa come senza materie critiche? Ecco, vorrei capire, tecnologicamente, tecnicamente, stiamo usando bene? C'è da aggiustare il tiro? Allora, parto da una considerazione che mi è venuta in mente, che si aggancia proprio all'aspetto delle direttive europee e come queste vengono recepite a livello nazionale. L'esempio è quello della direttiva europea, quella sulle rinnovabili, che noi in Italia abbiamo interpretato anche sugli edifici. È l'unico Stato che a livello europeo ha applicato il criterio di percentuale rinnovabile minima negli edifici. Negli altri paesi questo non c'è ancora. È molto interessante perché se noi guardiamo quell'applicazione di quella direttiva, che per noi è stata volontaria sugli edifici, non eravamo obbligati a farlo, questo ha spostato un po' questo mercato qua, nel senso che gli edifici nuovi oggi sono tutti fatti con pompe di calore e fotovoltaico, cioè la caldaia è scomparsa, il solare termico è scomparso anche quello parzialmente, però questo ha permesso di efficientare moltissimo gli edifici, non solo dal punto di vista dell'involucro, che ovviamente dobbiamo, perché dobbiamo coinventare oltre un certo livello, però ha introdotto questa elettrificazione di fatto. E confrontandomi con molti miei colleghi stranieri all'interno di progetti europei recentemente proprio, questa normativa sta entrando anche in vigore negli altri paesi. Cioè in Germania adesso si sta discutendo sull'introduzione delle quote percentuali rinnovabili minime negli edifici, che per loro è una cosa estremamente innovativa e per noi invece ormai è un obbligo da qualche anno. E quindi non sempre proprio rispettato alla lettera, ecco, diciamo. Però non importa, cioè, questo è per dire che non sempre quando abbiamo degli obblighi dobbiamo autoflagellarci, siamo molto italiani in questo modo, però dobbiamo sempre cercare quale può essere la via d'uscita, quale può essere anche l'aspetto positivo di una certa norma e che può creare notevoli sviluppi e notevoli potenzialità. E questo sicuramente è un aspetto interessante. Sull'aspetto del solare termico sicuramente è un po' scomparso. Quello che le applicazioni che si vedono recentemente sono sulle reti di teleriscaldamento, su come poter incrementare la rinnovabilità all'interno delle reti di teleriscaldamento con pannelli solari, quindi con campi solari termici. Quindi sì, è vero che è un po' scomparso, però non del tutto, insomma, ecco. E poi si sta andando sempre di più verso una differenziazione delle tecnologie su sistemi cosiddetti multisorgente. Possiamo oggi installare, e di fatto molti l'hanno già fatto anche nel 110, ma non occorre fare il 110, si possono installare le pompe di calore anche negli edifici,
non devono necessariamente coprire tutto il fabbisogno termico, ma diciamo, possono lavorare quando le temperature sono più miti, e insomma ormai non è che abbiamo gli inverni di 20 anni fa, quando trovavamo il Medioevo con la Senna gelata, credo che per i prossimi secoli non la vedremo. Sì, esatto, i quadri di Bruegel. Ma quindi ci sono delle cose che possono essere fatte a livello anche diciamo, con poche risorse economiche, insomma, non necessariamente finanziando tutto. È chiaro che l'optimum sarebbe la riqualificazione integrale di retrofit, però non sempre questo è possibile, soprattutto in condizioni di edifici complessi, complicati o diciamo, resi complicati dalla multiproprietà. Insomma, ecco, questo sicuramente. Grazie, no, grazie, mi sembra un punto di vista. Allora, probabilmente potremmo discutere per altre varie ore di questo argomento, ma abbiamo una tabella di marcia oggi molto intensa da rispettare. Credo che tutto sommato non sarebbe male fermarsi qui per poter andare avanti, almeno a tenere un ritmo, questo ritmo. Io ringrazio gli ospiti anche perché siamo riusciti effettivamente a fare la tavola rotonda più o meno nei tempi che ci eravamo dati. Grazie quindi a tutti. Grazie a voi, arrivederci. Arrivederci, buona giornata. Buona giornata. Grazie. Grazie, buona continuazione. Qui procediamo a questo punto.